Vai, allora cominci proprio tu, vuoi che succede questo, caro? Certo, caro! L'esclusa! Ha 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 ha! Io stai in bascemo, dai, guardi qua! Ma che ne sta male, non vuoi che c'è? Ma credo tu! Che va in coppia di YouTube, beh! Rientate conto che va in coppia di YouTube! Va in coppia di YouTube! Va in coppia di YouTube! Oh, che c'è? Ma che c'è? Ma che c'è? Poi voi non vuoi! Oh, mai, mai! Ccusami! Ma guardi, la riduce un coppia di YouTube! Ma io non ero molto bene! E poi, su! E vai a giudicare di ordinare, in un posto ordinato, che certo? Mantieni un po'! Tu che cosa vuoi? Ti sei Toscamelli! No! Tu ci vuoi cosa gli alcoli con lui e il cazzo? No, io devo guidarla, me stanno gli spi... Tu prendi? Ma l'ibu e coca, tu? Vado che spragola. Vado che spragola. Oh, però li prendi con la tiglia, eh? Su chi ti prende, amore mio? Con Mattoscanelli, con Mattoscanelli, perché viste roba buona, fammi una cucina. No, no, a cucina ti metti sotto il corpo. Ma guarda, come è fatti, no, perché è fluta, c'è ancora? Ma che è che lui? Ma ci vuole dire che la caggia e te fa che lui? E' un buon, ma tu non c'è la pagine. Eh, tu non c'è la pagine. Sculi, ma tu già stai male? No. Quanto non tirano a quattro? Facciamo l'altro, oggi bene, lui. No, no, no. Mi è scritto, quale è lì? Na te, scusa. Ma dove c'è? Ma dove c'è? Ma dove c'è? Eh, due, non so. Ma dove c'è? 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 Non lo posso cazzo d'arrua Poverino lo stiamo stavolendo, c'ha ragione Noè, ma tu sei sempre tu alla fine Ma è vero proprio AIA Ma è ancora una mamma lui Il ceppone Ma di, ma tu che fai là dietro? Sapete di cosa sono scomporta? Che là sopra, al foglietto dell'entrata Non si era scritta da nessuna parte Maradona No, se ne abbiamo il foglietto Ha giù figgiato il foglietto che ha fatto Il foglietto dell'entrata che si è fermato La luce da solito Sì, sì Stanno pure loro Un attimo, un attimo questo telefono in testa d'Auretta Ma che io... Ma che io... Ma che io... Alessandro è abituato a che telefono Boh Nel senso che non si fa male Ma secondo me mi ha messo in bernocco Ho questa impressione Ogni stanno per giù ne puoi curare le scuricate Se no pure loro Ma fai una dottima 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 Ma come sei scema Ma Roma come sei scema però è giù Un poco anche le zuccherine Anche le zuccherine Anche le zuccherine Anche le zuccherine E' un po' di rinno E' un po' di rinno Non lo metti a scema E' un po' di rinno Guarda fa fa la ruota Nel senso che mi fa giù Ma m'annacca Questa cosa deve essere Ma come è il tuo Pisso è la fluippero E' un po' di rinno E' un po' di rinno Ma venne Chi ti aiuto Noi dai uno stacco un saluto per questo video che andrà su Youtube Ciao a tutti ragazzi, buona notte Sina Gretin, saluto dell'anonima